Il Dio Ma davvero uomo, un bel morso, guarda E che cazzo sfortunato, che caso sfortunato, eh Questo liquido che è uscito così inaspettatamente proprio, eh Ma così è peggio Eh Mamma dice che il vino smacchia Davvero? Ma mamma usa il vino bianco? Dillo, no Cos'è? Schiuma E questo cos'è? Polvere Matteo Ecco qua Vediamo un po' Che schifo Proviamo un altro Questo? Acido Beh In effetti la macchina non c'è più Manca il divano però Grazie a tutti Grazie a tutti